Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale del vostro Marietto Veneziano. Oggi vedremo con le sibille interattive del vostro Marietto Veneziano quali sono i suoi pensieri per me adesso, in questo momento, in questo periodo, in questa settimana massimo. Vediamo quel solito lavoro dei 3 mazzetti, in cui voi dovete scegliere un mazzetto 1, mazzetto 2 o mazzetto numero 3. Mettetevi sempre bene comodi e cercate di sintonizzarvi meglio alla domanda quali sono i suoi pensieri per me adesso, scegliendo un mazzetto. Ma prima di iniziare a fare questo vi chiedo di iscrivervi al canale di Legarda Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e a lunedì sera quello di Telegram. L'iscrizione gratuita, possono accedervi tutti. Bene, iniziamo subito con questi 3 mazzetti, diamo una bella mischiatina alle nostre sibille chiacchierine, perché voi sapete che vogliono sempre raccontare tante belle cosine, e poi facciamo i nostri 3 mazzetti. Bene, iniziamo. Voilà, primo mazzetto, secondo mazzetto e il terzo mazzetto. Bene cari amici, vediamo mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Rifacciamo mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Bene, concentratevi, state bene in riflessione, eventualmente fermate anche il video e cercate la vibrazione migliore alla domanda quali sono i suoi pensieri per me adesso. 1, 2, 3. Iniziamo dal mazzetto numero 1, spostiamoli e via. Vediamo un po' quali sono i suoi pensieri in questo momento per me adesso, o di lui o di lei. Bene, vediamo subito, mettiamo a favore di camera le sibille chiacchierine e vediamo che sono molto particolari questi, perché vediamo, si parte subito con mercante, cioè un personaggio di intelligenza veloce, rapida, istantanea, che cerca sempre anche magari qualche furberia, ma che è saggio molte volte nelle sue scelte. Poi artista, giudice e in un certo senso anche, diciamo che è un personaggio che è ambivalente, è tra l'estro e tra il calcolatore. Vediamo che lui è ambivalente, questo personaggio sta pensando in modo quasi speculativo nei vostri confronti, ma anche con dell'estro, con della genialità. Quindi non vedo grandi problemi, perché vedo voi che siete in apprensione, c'è sicuramente del giusto una vostra apprensione per questa nemica, che si vede di nascosto leggermente, ma sono sicuro che lui stia pensando cose positive, perché è un genio, ha qualcosa di geniale dentro di sé. E infatti lo conferma che cosa? Imeneo, buoni affari e chiaramente unione. Se vi ha dato una promessa sicuramente la manterrà, anche se c'è alle spalle una nemica, vedete? Dovete stare attenti, perché c'è qualcuno che sta lavorando alle vostre spalle, ma lui è un artista e se porta a compimento se dice una promessa, lui la compie, la porta a compimento. Quindi è un calcolatore, un genio, voi siete un po' in apprensione, c'è una nemica, ma alla fine chiude con Imeneo, apre con mercante, chiude con Imeneo, e tutto quello che è dentro poi fa testo relativamente, in certo senso, molto limitato, perché Imeneo chiude bene questa stesa, apre con una persona molto astuta, intelligente, geniale, e chiude con la promessa che sarà fatta. Quindi primo mazzetto, la prima stesa, direi che il soggetto o la soggetta ha dei pensieri creativi ma anche solidi nei vostri confronti. Vediamo la seconda stesa. La seconda stesa, mettiamo sempre le sibille chiacchierine a favore di camera, vedete? La seconda stesa è un po' più particolare, perché parte subito con ladro e morta, e quindi qui ci sarà un cambiamento.
c'è qualcuno che vuole derubarvi, c'è un cambiamento forte nei suoi confronti, però voi vedete siete costante e fedele e quindi voi lo state aspettando e quindi avrete una bella notizia. Questo cambiamento qui molto probabilmente sarà sempre a vostro favore, perché vedete chiude con fedeltà e belvedere e costanza, quindi siete riusciti nel vostro intento e molto probabilmente l'avrete conquistato. Lui ha tagliato corto col passato e sta pensando a essere fedele. Infatti vedete che voi state aspettando una bella notizia, perché è preceduta anche da fedeltà e quindi successo amoroso. Bene, quindi la seconda stesa molto probabilmente, senza molto probabilmente, è molto positiva. E vediamo la terza, vediamo perché ho scelto la terza stesa. Il nemico, donna maritata, deliranti, vedovo e giovane fanciulla. Qui invece la situazione è una montagna russa, perché si vede subito all'inizio, scusate metto bene a favore di camera per voi, vediamo subito il nemico all'inizio, la donna maritata che però è stabile, dà segni di stabilità, vediamo i deliranti, quindi c'è qualcosa che traballa, è una montagna russa, poi per chiudere addirittura abbiamo vedovo, quindi lui vorrebbe tagliare, ma e voi siete in sofferenza, quindi direi che nella terza stesa direi che non è proprio una cosa stabile, è proprio una montagna russa, tiene forte, in botta diciamo la donna maritata, però dopo tutto questa stesa parla di un tipo che è un po' un birichino che vorrebbe in un certo senso dare un taglio, quindi nella terza stesa direi che i pensieri per il momento sono un pochettino da montagna russa, ladro, delirante e vedovo purtroppo non è una cosa positiva, voi siete in afflizione, vedete, giovane fanciullo o voi uomo siete in afflizione, tiene donna maritata, ma questa siete voi che cerca di tenere in piedi la barca. Bene cari amici, la terza stesa direi che è effettivamente un pochettino da montagne russe, prima e seconda stesa direi positivo, la terza stesa cari amici è da montagne russe, quindi state ben attenti. Ok cari amici, il vostro Marietto Veneziano vi ha fatto le tre stese per la domanda quali sono i suoi pensieri per me adesso. Vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di The Guardian Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche a lunedì sera sul canale di Telegram. Grazie cari amici e alla prossima.